Sì, è vulnerabile il fuoco Sì, è vero Sì, è vero Sì, è vero Sì, è vero Sì Sì, è vero Sì, è vero Sì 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 Bene! Si scende! Su, vieni con me! Devo prendere i dati del drone nella mia terra. Si scende! Si scende! Prepararsi è fondamentale. Si scende! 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 Colpi congelanti non sono liberale. Si scende! So scende! Si scende! Si scende! Si scende! Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti